Si è svolta lunedì 23 dicembre alle ore 18 presso la sala riunioni del Centro Civitas Vitae di Padova la presentazione del nuovo progetto di legge regionale sullo sport proposto dal gruppo regionale Veneto del Partito Democratico. Numerosi partecipanti, tra cui operatori di settore, rappresentanti e dirigenti del mondo politico e sportivo, autorità cittadine. Tra questi l'assessore allo sport del Comune di Padova, Umberto Zampieri. Io penso che questa iniziativa assunta dal gruppo regionale del PD, in particolare dal consigliere Sinigaglia, sia di straordinaria importanza. Anzitutto perché si rimette al centro del dibattito della Regione, del Consiglio del Veneto, un tema fondamentale che sono le politiche sportive. Noi in questi anni come amministrazioni siamo stati lasciati un po' soli ad affrontare i tanti problemi e quindi è già importante il fatto di dare un segnale di attenzione. Secondo, mi pare molto positivo tra i tanti aspetti il fatto che questa iniziativa di legge punti su una programmazione, in questo caso triennale, che è di assoluta importanza perché ad oggi strumenti di programmazione sovracomunali non esistono, si rischia quindi di replicare iniziative simili con mancanza di sincronia nei vari territori della regione e quindi di sperdere risorse, si rischia di finanziare impianti simili tra di loro a poca distanza, insomma si rischia di spendere male il denaro pubblico. Invece con la programmazione che viene proposta mi sembra si potrà migliorare e ottimizzare anche la spesa pubblica che come sappiamo si è fortemente ridotta. Un apprezzamento alla proposta di legge da parte di Dino Ponchio, ex commissario tecnico della Nazionale di Atletica Leggera Femminile. Io credo che il mondo dello sport veneto e padovano in particolare, che è la mia ottica, aspettasse una risposta dagli enti locali e dall'ente regione in particolare. La legge 12 ha fatto anche del bene allo sport, ma era una legge, come ha detto il consigliere Sinigaglia, di finanziamento. Non vedeva in modo trasversale lo sport come un fenomeno della società tutta. Il metodo io lo approvo molto. Questa legge è stata proposta, questa proposta di legge è stata presentata al mondo dello sport. Il mondo dello sport a livello CONI ha cercato di implementare, dare qualche suggerimento che credo sia stato in qualche modo utile anche per la formulazione della proposta finale. Quindi grazie per la proposta, sono sicuro che farà del bene al mondo dello sport, perché non vogliamo solo soldi, a parte che ce ne sono pochi per tutti, ma vogliamo che il mondo dello sport venga recepito a fianco del mondo della scuola, a fianco del mondo della cultura, a fianco di quel mondo del sociale che collaborano e cooperano con la società tutta per costruire in modo corretto le future generazioni. In questo senso credo che ci andiamo proprio. Il presidente regionale Usacli Enrico Boni. Siamo qua per questa presentazione di nuova legge del Veneto sullo sport, un passaggio importante, speriamo che possa andare avanti perché c'era bisogno di una nuova legge per lo sport del Veneto. Sono passati 20 anni dall'ultima che è stata fatta. Dalle prime conoscenze che abbiamo di questa dovrebbe finalmente essere una legge che va ad affrontare e a aiutare tutte quelle che sono le attività dello sport del Veneto, da quello di base di promozione sportiva anche a quello delle federazioni. Le linee principali della legge indicate dal relatore Claudio Sinigaglia. Sì, questa sera presentiamo una nuova legge sullo sport veneto, una legge innovativa che parte dalla considerazione che ci sono circa 9.000 società sportive nel Veneto e il movimento sportivo ha bisogno di essere compreso nella sua globalità, nel suo forte dinamismo. Allora la Regione ha l'obbligo di programmare l'attività sia per quello che riguarda l'impiantistica sportiva da rendere omogenea in tutto il territorio, ma anche nella qualità dello sport, dai corsi di formazione, alla carta etica dello sport, allo sport di cittadinanza, all'informazione e alla tutela di chi fa lo sport. Per cui prevediamo anche, oltre all'osservatorio, il portale, la formazione e la presenza nelle palestre del responsabile dell'attività. Insomma una legge quadro dello sport di cui veramente abbiamo bisogno perché sono circa
9.000 società sportive con circa 10 volontari per società sportive e quindi un grande numero di società sportive che fanno volontariato e che si dedicano alla crescita di tanti ragazzi e di tante persone. Da questo punto di vista è una legge innovativa che propone anche la palestra della salute, altro punto di riferimento per dare qualità allo sport veneto.